Da cento torri Ciao Vascoli Calcio 1898 Per i tuoi 120 anni ti faccio tanti tanti auguri di buon compleanno Sono contento di essere entrato a far parte della vostra famiglia E onorato di aver indossato questa maglia gloriosa Come non festeggiare un giorno speciale con una bottiglia bianconera Impossibile Volevo farti i miei grandi auguri vecchio Vascoli 120 anni di storia Io nel mio piccolo ne ho fatto parte e ne sono orgoglioso Grazie di aver tramutato il sogno di un bambino in una realtà meravigliosa Auguri vecchio Vascoli, auguri vecchio cuore bianconero E per te stasera c'è anche una sorpresa Orgoglioso di aver scritto anche io una piccola parte di questa meravigliosa storia che è l'Ascoli Calcio Buon compleanno Ascoli 120 anni di una storia lunga ed appassionata Con momenti importanti e vincenti Ecco quello che oggi voglio augurare alla società, alla squadra e ai tifosi E di poter continuare a scrivere ancora tante pagine belle e importanti di questa storia infinita Fabio ma com'è che il tempo passa e invecchiamo solo noi qui Mamma mia zitta Adriana, ma scusa chi è che non invecchia? Mi dice chi è che non invecchia Adriana? Oh Fabio C'hai più capelli bianchi te che l'Ascoli che fa 120 anni Ma poi, pensa che c'ha ragione Ciao auguri, auguri di cuore Forza l'Ascoli sempre Io dico solo questo Facciamo tornare un po' di entusiasmo in questa città E mettiamoci tanto cuore Faccio un bocca al lupo alla società E dico a tutti quanti sempre un forza Ascoli Perché è sempre magico e meraviglioso Giovannelli opera sulla destra e centra Agostini inventa l'acrobazia che vale una stagione E fa centro nell'altro angolo Società storica, gloriosa Di cui ho avuto il piacere e l'onore Di averne fatto parte per un anno Per me è stata un'esperienza bellissima Ricordo tutti con affetto La tifoseria, le persone, i ragazzi che hanno giocato con me Vi auguro il meglio, un grosso bocca al lupo Un abbraccio a tutti i tifosi del Picchio Buon compleanno Ascoli Calcio Per sempre nel mio cuore Davide Tentone Sono orgoglioso di aver fatto parte In tutti questi anni che agiscono l'ascoltaggio Ringrazio principalmente il Ministro Mazzone Il grandissimo Presidente Rozi E voi tifosi Vi ricorderò sempre con tanto affetto Un abbraccio forte Antonio Delloni Sono passati tanti anni Da quando ti ho incontrato per la prima volta E mi sono subito innamorato di te Della tua gente, dei tuoi colori Della tua storia Passano le stagioni, passano i campionati Passano i calciatori, gli allenatori Però quello che non morirà mai Sei proprio tu Ti faccio tanto a lui Ascoli Calcio Ti voglio bene Sono a Milano in questo momento E sono stato poco fa nella mia pasticceria preferita Per comprare una torta che mi sono già fatto tagliare a fette Con la panna di colore bianco E il cioccolato di colore nero Per festeggiare un compleanno importantissimo I 120 anni dell'Ascoli Calcio Che è nata più o meno in questo periodo Nel 1898 Tanti auguri a Ascoli Calcio E continuo a darci queste grandi soddisfazioni Io sono stato prima tifoso E poi sono riuscito a coronare il sogno di giocare per i miei colori Della mia città E questo mi riempie d'orgoglio Quindi un grandissimo in bocca al lupo alla squadra Alla società e a tutta la tifoseria Vi auguro il meglio a tutti quanti E forza Ascoli sempre Scarfoni, due rimpalli, al volo in sacca E quasi dentro la rete ci finisce anche lui Raggiungendo quota 6 nella classifica dei marcatori Tantissimi auguri alla società Ascoli Calcio Per i suoi 120 anni di anniversario Un ricordo speciale va al presidentissimo Costantino Rozi Che ha fatto tanto per la società Ascoli Calcio Facendole militare per tantissimi anni Nelle categorie contro di B e A Tanti auguri per questo grande traguardo 120 anni di storia, di passione, di tradizione Tanti auguri all'Ascoli Calcio Tanti auguri a tutti i tifosi bianconeri Perché l'Ascoli Calcio è vostro e dei tifosi Sarebbe troppo semplice ricordare le emozioni Le vibrazioni di ogni volta che mettevo piede al Del Duca O l'adrenalina che il vostro boato dopo un mio gol Mi faceva impazzire Ma io ho avuto la fortuna Il piacere di poter conoscere la magia di una città unica Grazie Ascoli, grazie di questo invito Di esserti ricordato di uno dei capitani Che hanno indossato questa gloriosa maglia Proprio dietro di me ne ho due Una importantissima Una di quelle indossate a Wembley Quindi un evento che ha fatto la storia Nella storia Tanti auguri per questi primi 120 anni all'Ascoli Calcio Mi avrei tutto fortunato ad aver indossato questa gloriosa maglia Tanti auguri da Roberto Colacone Auguri picchi Conorato di aver fatto parte della storia dell'Ascoli Ciao a tutti Mi sento onorato di aver contribuito a scrivere una pagina importante Della storia dell'Ascoli Calcio La cosa che ricordo con maggior soddisfazione Sono gli unici gol fatti nel campionato di Serie A Ascoli è stato il mio primo affaccio alla Serie A Ad Ascoli abbiamo vissuto due anni straordinari, intensi Ricchi di soddisfazione, di rapporti umani che ancora oggi resistono Ad Ascoli ho capito cosa significa amare la propria squadra E all'Ascoli oggi io faccio i miei auguri per i 120 anni della sua gloriosa storia Un abbraccio a tutti i tifosi bianconeri E un arrivederci da Marco Giampaolo Una tifoseria è una città che porterò sempre nel cuore Sono 120, sono tanti tra le tifoserie e le squadre più antiche d'Italia Per cui speriamo che quest'anno possa essere un anno importante per tutta la città Auguri veramente di cuore e un abbraccio a tutti Quando dallo spogliatoio ti dirigi verso il tunnel che poi ti porterà verso il campo Cominci ad ascoltare suoni, rumori, cori E immagini quello che da lì a pochi attimi ti capiterà Quando sali l'ultimo gradino invece apri gli occhi Gli spalanchi e vedi questa muraglia di gente Tutta lì, tutta insieme Che con una forza impressionante grida il nome di Ascoli Lo urla con una passione, una forza che ti coinvolge, che ti rapisce E lì capisci Lì capisci che stai indossando una maglia gloriosa Invio questo video alla società Ascoli Calcio per i suoi 120 anni di fondazione Periodo che io ho giocato per tre anni In una squadra fantastica, straordinaria, ben costruita Volevo fare i miei più sinceri auguri all'Ascoli Calcio per i suoi 120 anni Una società per me importantissima Perché mi ha fatto crescere sia come giocatore ma soprattutto come uomo Una società secondo me che rappresenta i cuori di una città interna Perché se il video sta in vera Fare un augurio dal profondo del cuore all'Ascoli Calcio Società nella quale ho passato anni indimenticabile Buon compleanno caro Picchio Mi manchi e spero che tu al più presto possa tornare lì dove ti ho lasciato tanti anni fa In serie A Ciao a tutti voi tifosi dell'Ascoli Un sincero augurio per questi primi 120 anni E quello che mi porto nel cuore è l'attaccamento ai colori da parte della gente E la passione che quotidianamente vivevo e si percepiva nell'aria Auguro il meglio all'Ascoli Calcio E spero di ritrovarla magari nei prossimi anni anche in serie A E naturalmente forza Picchio sempre Ciao a tutti e di nuovo tanti auguri 120 anni sono tanti E infatti negli ultimi tempi credo che questa bell'età l'Ascoli l'abbia dimostrata tutta Però è anche una città, una società con una tale storia da volere e doversi rialzare a tutti i costi Tantissimi auguri al Picchio e a tutti i suoi tifosi per i 120 anni Un grande abbraccio da Pasquale Foggia e Cristian Bucca Orgoglioso di aver scritto un piccolo pezzetto della tua lunghissima storia Insieme ai Diabolici naturalmente Sono qui per farti i miei più sinceri auguri Tanti auguri di buon compleanno a Ascoli Calcio Tanti auguri sinceri da Massimiliano Manni, il ragioniere Volevamo fare tanti auguri all'Ascoli Calcio per il suo centoventesimo anno Anche se sono tanti sono portati veramente bene Siamo orgogliosi di aver fatto parte della vostra storia, della nostra storia E vogliamo salutare tutti i tifosi e un abbraccione e sempre Forza Picchio Un abbraccio a tutti, ciao Tanti auguri all'Ascoli Calcio per i 120 anni di storia Mi fa piacere ad Ascolarno averne fatto parte E auguro a Nuova Sicilia di tornare presto in serie Voglio unirmi al coro dei festeggiamenti E fare tanti auguri di buon compleanno all'Ascoli Calcio 120 anni non sono pochi Molti dei quali gloriosi Che hanno regalato tante soddisfazioni a noi tifosi Voglio anche fare in augurio E appunto quello di tornare presto nella massima serie E regalarci ancora tante altre gioie Forza Ascoli, Forza Picchio Evviva, buon compleanno ancora Faccio tanti auguri all'Ascoli Calcio Forza Ave portato le marche in serie A Per me fosse la cosa più importante che io abbia fatto in vita Ascoli Calcio ha dato la possibilità di conoscere Ascoli in tutta Europa Mi hanno incastrato a fare il presidente Comunque adesso mi piace Io credo che questa è una malattia che una volta contagiati Non ci si riesce più a liberare Mi dico con tutto il cuore Forza Ascoli Dai e forza Vinciano Da Ascoli ho concluso la linea Paolo Valente Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti